L'ultimo monitoraggio che noi abbiamo ci dice che in Veneto ci sono 98 casi positivi su 6.300 tamponi effettuati. Ci sono 27 pazienti nei nostri reparti, 8 in terapia intensiva e 19 in malattie infettive. Tutti gli altri, ricordiamoci, sono pazienti asintomatici che stanno facendo la propria quarantena in isolamento fiduciario a casa. Si tratta sicuramente, l'abbiamo detto, di un virus molto infettivo ma non letale e i numeri parlano chiaro. Per questo credo che il messaggio che noi stiamo cercando di dare è quello di tornare il più possibile a una normalità con tutte le dovute misure e cautele che in questi giorni insomma sono state a più riprese ribadite, ossia quelle delle normali norme di igiene pubblica, l'evitare i luoghi troppo affollati, lavarsi spesso le mani e essere attenti appunto rispetto ad alcuni comportamenti abituali. L'unica zona ristretta in Veneto, ricordiamolo, su DPCM ministeriale è il comune di Vo Euganeo, le altre invece sono soggette a un'ordinanza che ha la scadenza del 1° Continua l'attività di informazione presso il Consiglio regionale. Anche oggi l'assessore Anzalin ha relazionato in tempo reale di quello che sta avvenendo appunto tutti i consiglieri, i gruppi consigliari. Un altro punto informativo per tutti i consiglieri sarà il consiglio di martedì prossimo, quindi l'attività di trasparenza che Luca Zaia ha sempre chiesto fin dall'inizio la stiamo facendo anche come istituzione nei confronti dei consiglieri regionali. Comunque con i dati oggi presentati il Veneto rimane uno dei pochi posti monitorati e sicuri che si possono avere a livello europeo, quindi venire in Veneto non è sicuramente un problema. Il numero di tamponi fatti e il numero di casi emersi è talmente limitato che, ripeto, qui si sta facendo prevenzione e si sta guardando alla salute di tutti i cittadini veneti.